Oh, chiariamo queste cose importanti. Non so nuotare, non ho mai saputo nuotare, però in compenso non so sciare, non so andare a cavallo, non so fare un chezzo automaticamente. Però mi piace il mare, ho girato molti film con il mare a forza qui, forza là, forza Roma, ogni tanto, però io sono istico dipendente di razza, di famiglia, proprio ce l'abbiamo nel sangue, cozze, cozze pelose, ricci, soprattutto ricci, tutto ciò che produce il mare. E il mio sogno era di fare la vecchiaia in Puglia, in un posto bello e avere Trabucco, ho sempre desiderato, ho sempre sognato. Mi hanno detto che le parti dove si trovano quelli veri, quelli belli, sono le parti del Gargheno. Va benissimo, è vicino la mia terra, io sto a metà fra il Gargheno, la famosa Capitanata, e l'altra zona bella di mare che è Salento. Troviamoci questo Trabucco, io voglio che si chiami questo Trabucco Donosoro, un nome straniero, per dire che Banfi c'ha il Trabucco Donosoro, chi vuol capire capisce.